Prodiviso E questo? E questo? Adoble obra C'è... Immagine vostra, il volto Dice obbligio Il volto di un uomo più o meno 50 Con capello nero, barba e capelli di ombre Vlati a fonte vlati Profondi occhi di blu Una veste nero E' un sultuoso abito di colare per luce La penna che vedete apposta sul capello è una aggiunta successiva Ed è una prova sperimentale Databile Dice obbligio Dice obbligio Per luce Per luce Non è l'olio E' l'olio E' l'olio E' l'olio E' l'olio Non è un olio Non è un olio E' privata delle sue lecci Per cui la vediamo giù Per luce